Ders. Lezione. Ders. Lezione. Ders. Lezione. Ders. Lezione. Top. Palla. Top. Palla. Top. Palla. Top. Palla. Olmak. Essere. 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 Olmak. Kent, città Kent, città Arkadaş, amico A partire dal Memnun Lieto Merhaba Qui Ders Lezione Ders Lezione Top Palla Top Palla Olmak Essere Olmak Essere Kent Città Kent Città Arkadaş Amico Arkadaş Amico Itibara A partire dal Itibara A partire dal Memnun Lieto Memnun Lieto Iyi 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 Bene Merhaba Ciao Merhaba Ciao Iyi Iź wish te Qui Işte Qui Nesel Come Nesel Come Nesel Come Nesel Come Ben, io, ben, io, ben, io Nelle Takdim etmek Güzel Simpatico Güzel Simpatico Güzel Simpatico Oyun Giocare Oyun Giocare Oyun Giocare Oyun Giocare William Scienza William Scienza William Scienza William Scienza Görmek Videre Görmek Videre Görmek Videre Görmek Videre Teşekkür Grazie Teşekkür Grazie Teşekkür Grazie Teşekkür Grazie Ichi A Ichi A Ichi A Ichi A Nosso Come Nosso Come Ben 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 Io Ichi Nelle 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 Takdim etmek Introdurre Taktim etmek Introdurre Güzel Simpatico Güzel Simpatico Oyun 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 Giocare Oyun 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 Willem Scienza Willem Scienza Görmek Vedere Görmek Vedere Teşekkür Grazie Grazie Teşekkür Grazie Teşekkür Grazie Ilık Hafif Sıcak Kaldo Ilık Hafif Sıcak Kaldo Ilık Hafif Sıcak Kaldo Bis Noi Bis Noi Bis Noi Noi Hoş geldiniz Benvenuto Hoş geldiniz Benvenuto Hoş geldiniz Benvenuto Hoş geldiniz Benvenuto Sen Tu Sen Tu Tu, sei, tu, sei, tu. Archi Kardash, fratello. Archi Kardash, fratello. Archi Kardash, fratello. Archi Kardash, fratello. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Snuf Classe Snuf Classe Snuf Snuf Classe Sf venire bahane bahane yukarı su ilık, hafif sıcak caldo biz noi hoş geldiniz benvenuto hoş geldiniz benvenuto sen tu sen tu erkek kardeş fratello erkek kardeş fratello control dai un'occhiata control dai un'occhiata snuf classe snuf classe hot venire hot venire bahane scusa bahane scusa vor avere vor avere vor avere vor avere dinlemek ascolta dinlemek ascolta dinlemek ascolta dinlemek ascolta orta mezzo orta mezzo orta orta mezzo sabah mattina sabah mattina mattina sabah mattina ann madre ann madre ann madre ann madre bayan perdere bayan perdere bayan perdere bayan perdere herkes tutti herkes tutti herkes tutti herkes tutti kendim mestissa kendim mestissa kendim mestissa kendim mestissa ve e ve e v e v e isim nome isim nome isim nome var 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 avere dinlemek ascolta dinlemek ascolta orta mezzo orta mezzo sabb mattina sabb mattina anne madre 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 bayan perdere bayan perdere herkes mezzo se todas te se se es e ve e issem nome issem nome gini nuovo gini nuovo gini nuovo gini nuovo hayaletmek imaginare hayaletmek imaginare hayaletmek imaginare hayaletmek imaginare imaginare makina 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 macchina telec buco telec buco telec buco telec buco cut solido cut solido cut solido cut solido elbise vestito elbise vestito elbise vestito elbise vestito sanaccio artista sanaccio artista sanaccio artista sanaccio artista una avanti una avanti una avanti una avanti gizli segreto gizli segreto gizli segreto gizli segreto cicar sottrarre cicar sottrarre cicar sottrarre cicar sottrarre yenì nuovo yenì nuovo hayaletmek immaginare hayaletmek immaginare macchine macchina macchina telec buco telic buco cat solino cat solino elbise vestito elbise vestito sanaccio artista sanaccio artista unda avanti unda avanti gizli segreto gizli segreto cicar sottrarre cicar sottrarre catip impiegato catip impiegato catip impiegato bük grande bük grande bük bük grande kızartma friccere hamburger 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 Hamburguer Partire Dovare Parite Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno İlcat etmek Inventare İlcat etmek Inventare İlcat etmek İlcat etmek Inventare Popüler Popolare Popüler Popolare Popüler Popolare Poplar Popolare Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Kati Impiegato Kati Impiegato Bük Grande Bük Grande Kızartma Kızartma Friggere Kızartma Friggere Hamburguer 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 Ayrılmak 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 Partire Dovar Parete Dovar Parete Kimse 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 Nessuno Nessuno Kimse Ilcat etmek Inventare Ilcat etmek Inventare Popolare Basit Semplice Basit Semplice Casc Casco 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 Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Yedek Scorta Yedek Scorta Yedek Scorta Yedek Scorta Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Sopra Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Si detri Violento Si detri Violento Si detri Violento Si detri Violento Kauga Comb Sing Combattimento Kauga Combattimento Kauga Combattimento Kauga posto caima scivolare caima scivolare caima scivolare caima scivolare casco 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 rahatling rilassare rahatlayn rilassare yedek scorta yedek scorta yukarıda çek sopra yukarıda çek sopra görüş opinione görüş opinione annaishmak essere d'accordo annaishmak essere d'accordo si dettli violento si dettli violento cauga combattimento cauga combattimento ier posto ier posto caima scivolare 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 oteş fuoco oteş fuoco oteş fuoco oteş fuoco oteş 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 cavallo at cavallo kitbane biblioteca kitbane biblioteca kitbane biblioteca kitbane biblioteca farc differenza farc differenza farc differenza farc differenza nailla haise nilla haise nilla haise nilla gönül voluntario gönül volontario gönül volontario gönül Volontario Stupefacente Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Riga Bina Konstrucione Bina Konstrucione Bina Konstrucione Bina Konstrucione Oteş Fuoco Oteş Fuoco Gurulu Orgoglioso Gurulu Orgoglioso At Cavallo At Cavallo Kütübhane Biblioteca Kütübhane Biblioteca Fark Differenza Fark Differenza Heise Nulla Heise Nulla Gönüllü Volontario Gönüllü Volontario Stupefacente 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 Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Riga Riga Bina Costruzione Bina Costruzione Fussolte Sussurro Fussolte Sussurro Fussolte Sussurro Fussolte Sussurro Bina Ancora Bina Dramma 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 Dram Dramma Dram Dramma Aktivite Aktivita Bals Bali Informazione Bali Informazione Bali Informazione Bali Informazione Grafico Salutare Salutare Comò Secchio Difficile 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 Jemek Pasto Jemek Pasto Jemek Pasto Jemek Pasto Sussurro Sussurro Ine Ancora Ine Ancora Dram Dramma Dram Dramma Attività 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 Bild Informazione Bild Informazione Grafico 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 Salcl Salutare Salcl Salutare Comò Secchio Comò Secchio Sartre Difficile Sartre Difficile Yemek Pasto Yemek Pasto Acik Rifiuto Acik Rifiuto Taze Fresco Taze Fresco Taze Fresco Taze Fresco Bacum Cura Bacum Cura Bacum Cura Bacum Cura Cerva Ambiente Cerva Ambiente Cerva Ambiente Mucamel Eccellente Mucamel Eccelente Mucamel Eccelente Mucamel Mucamel Eccellente Kirletzmec Inquinare Kirletzmec inquinare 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 vincere vincere salg salute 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 ana principale ana principale ana principale Principale Ingegnere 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 Rifiuto Tase Fresco Taze Fresco Bakım Cura Bakım Cura Çevre Ambiente Çevre Ambiente Mükemmel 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 Eccellente Kirletmek Inquinare Kirletmek Inquinare Kazanmak Vincere Kazanmak Vincere Salık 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 Salute Ana Principale Ana Principale Mühindis Ingegnere Mühindis Ingegnere Aktor Atty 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 Bilim Insano Scienziato Melek Han Gelo Melek Han Gelo Melek Han Gelo Melek Angelo Esempio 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 Oscar Soldato Oscar Soldato Oscar Soldato Oscar Soldato Kelly Jack Futuro Kelly Jack Futuro Kelly Jack Futuro Kelly Jack Futuro Doa Natura Doa Natura Doa Natura Doa Natura Bitki Pianta Bitki Pianta Bitki Pianta Bitki Pianta Saig Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Rispetto Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Actor Attore Actor Attore Bilim Insano Scienziato Bilim Insano Scienziato Melek Melek Hangelo Melek Hangelo Örnek Esempio Örnek Esempio Oscar Soldato Oscar Soldato Kelly Jack Futuro Kelly Jack Futuro Doa Natura Doa Natura Bitki Pianta Bitki Pianta Saig Rispetto Saig Rispetto Vahshi Selvaggio Selvaggio Vahshi Selvaggio Gül Rosa Gül Rosa Gül Rosa Gül Rosa Billet Billetto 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 Bellet Billetto Billetto Boyut Tanya Boyut Tanya Boyut Talia Boyut Talia Plastica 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 Geri Dönüşüm Reciclare Geri Dönüşüm Reciclare Geri Dönüşüm Reciclare Geri Dönüşüm Reciclare Ara Sıra Qualche Volta Ara Sıra Qualche Volta Ara Sıra Ara Sıra Qualche Volta Genellikle Generalmente Generalikle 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 Generalmente Generalikle generalmente geçmiş passato geçmiş passato geçmiş passato geçmiş passato isha dum uomo d'affari isha dum uomo d'affari isha dum uomo d'affari isha dum uomo d'affari unit main direttore unit main direttore unit main direttore unit main direttore gül rosa gül rosa bilet biljetto bilet biljetto boyut taglia boyut taglia plastik plastika plastik geri dönüşüm riciclare geri dönüşüm riciclare ara sıra qualche volta ara sıra qualche volta generalikle generalikle generalmente generalmente geçmiş passato geçmiş passato isha dum uomo d'affari isha dum uomo d'affari unit main direttore unit main direttore savaşç combattente savaşç combattente savaşç combattente savaşç combattente programmed program programmafire programma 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 Avvocato Presidente Presidente Pianista Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Internet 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 Pianista Savaşç Combattente Savaşç Combattente Programç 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 Avvocat Avvocato Avvocat Avvocato Presidente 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 Pianist Pianista Pianist Pianista Alışveriş Alışveriş Merkezi Alışveriş Merkezi Alışveriş Ciotola Gülmek Ridere Gülmek Ridere Bain Bain Signore Bain Signore Bain Signore Signore Saba Sabon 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 torta torta gettare gettare piangere piangere rumore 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 dio tanr dio tanr dio diligente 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico animale haiwan animale haiwan animale baim signore baim signore sabon sapone sabone sapone cake torta cake torta tom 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 Gettare. Piangere. Rumore. Tanr. Dio. Dio. Cialiskan. Diligente. Cialiskan. Diligente. Hava. Tempo meteorologico. Hava. Tempo meteorologico. Haywan. Animale. Haywan. Animale. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Sis. Nebbiya. Sus. Nebbiya. Sus. Nebbiya. Hafiz. Unite. Hafiz. Unite. Hafiz. Mite. Mite. SEMBOL. Simbolo. SEMBOL. Simbolo. SEMBOL. Simbolo. SEMBOL. Ventoso. Rüzgalli. Ventoso. Müs. Banana. Müs. Banana. Müs. Banana. Müs. Banana. JESUS. Coraggioso. JESUS. Coraggioso. JESUS. Coraggioso. ZEKE. intelligente intelligente chance le fortunato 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 asciutto asciutto nuvoloso bulutlu nuvoloso sis nebbia sis nebbia hafif mite hafif mite simbol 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 rüzgarli ventoso rüzgarli ventoso mus banana mus banana gesur coraggioso gesur coraggioso zeki intelligente zeki intelligente chance le fortunato chance le fortunato cur asciutto cur asciutto sis le nebbioso sis le nebbioso sis le nebbioso sis le nebbioso cari asci le nevoso cari asci le nebioso cari asci le nebioso cari asci le nebioso Güneggiato, Güneggiato, Soleggiato, Seyahat, Viaggio, Seyahat, Viaggio, Seyahat, Viaggio, Presto, Güneggiato, Presto, Güneggiato, Presto, Güneggiato, Presto, Güneggiato, Presto, Cardona tam, Pupazza di neve. Tupazza di neve Sıcaklık Temperatura Sıcaklık Inanmak Kredere Takvim Calendario Takvim Calendario Takvim Calendario Şevrim Ciclo Şevrim Ciclo Şevrim Ciclo Şevrim Ciclo Ciclo Nebioso Ciclo Nebioso Nebioso Ciclo Nebioso Güneşli Ciclo Güneşli Ciclo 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 presto hizile presto cardanatam pupazza di neve cardanatam pupazza di neve sıcaklık temperatura sıcaklık temperatura inanmak credere inanmak credere takvim calendario takvim calendario sevrim ciclo sevrim ciclo dürüst onesto dürüst onesto dürüst onesto dürüst onesto ciòrba la minestra ciòrba la minestra ciòrba la minestra la minestra garon cameriere garçon cameriere garçon cameriere garçon cameriere Classico Luce del sole Chance Fortuna Chance Fortuna Chance Fortuna Chance Fortuna Corridore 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 Piovoso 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 Favola Favola Massal Favola Massal Favola Güzel Bello Güzel Bello Güzel Bello Güzel Bello Trist Onesto Trist Onesto Schorba La minestra Schorba La minestra Garza Garza Cameriere Garza Cameriere Classico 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 Luce Luce del sole Luce del sole Luce del sole Fortuna Chance Fortuna Corridore Viore Corridore Corridore Viere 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 Luce Mihin Nato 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 13 13 13 13 13 13 Estar Drago Estar Drago Estar Drago Estar Drago Car La neve Car La neve Car La neve Messaggio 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 Messaggio. Luna. Tehlikeli. Pericoloso. Tehlikeli. Pericoloso. Tehlikeli. Pericoloso. Tehlikeli. Pericoloso. Tati. Vacanza. Tati. Vacanza. Tati. Vacanza. Vacanza. Pirnc. Arriso. Pirnc. Arriso. Pirnc. Pirnc. Arriso. Pirnc. Arriso. Mac. Incontro. Mac. Incontro. Mac. Incontro. Mac. Incontro. Doms. Nato. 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 Ejtsi. Onni расс. Tredici. Tredici. Estarha. Estarha. Draco. Estarha. Draggo. Das. C하면 Chris. etically. Cabe Estado. Canine. Cabe happened. Cache. La neve. Messaggio Messaggio Ai Luna Ai Luna Tehli keli Pericoloso Tehli keli Pericoloso Tati Vacanza Tati Vacanza Piranc Arriso Piranc Arriso Mac Incontro Mac Incontro Davetet Invitare Davetet Invitare Davetet Invitare Davetet Invitare Neden Ragionare Neden Ragionare Neden Ragionare Neden Ragionare Ghibi Come Ghibi Come Ghibi Come Ghibi Come Seçmek Shellyere Seçmek Shellyere Seçmek Shellyere Seçmek Shellyere Ambar Ambar Tenere Ambar Tenere Ambar Tenere Ambar Tenere Fritta Fritta Balırsı Api Balırsı Api Balırsı Api Balırsı Api Erkek Mascio Erkek Mascio Erkek Mascio Erkek Mascio Toplamak Recollere Toplamak Recollere Toplamak Raccogliere Toplamak Raccogliere Yumurta Uovo Yumurta Uovo Yumurta Uovo Yumurta Uovo Davetet Invitare Davetet Invitare Neden Ragionare Neden Ragionare Gibi Come Gibi Come Seçmek Scegliere Seçmek Scegliere Ambar Tenere Ambar Tenere Acele Freta Acele Freta Balırsı Api Balırsı Api Erkek Mascio Mascio Erkek Mascio Toplamak Raccogliere Toplamak Raccogliere Yumurta Yumurta Uovo Yumurta Uovo Bisleme Aliment�도 Alimentazione Andere Bisleme Alimentazione Bisleme Alimentazione Alimentazione Bhojek BUGEC SETTE CAPITALE Baschken, capitale Il c'è, quartiere Il c'è, quartiere Il c'è, quartiere Il c'è, quartiere Yaimac, bruciare Yaimac, bruciare Yaimac, bruciare Yaimac, bruciare boia dipingere boia dipingere boia dipingere boia dipingere obiettivo obiettivo chiesa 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 hatırlamak ricorda hatırlamak ricorda hatırlamak ricorda selamlamak salutare selamlamak salutare Salamlamak, salutare, salutare, bisleme, alimentazione, bisleme, alimentazione, böcek, insetto, böcek, insetto, basken, capitale, basken. Capitale, il c'è, quartiere, il c'è, quartiere, yaimak, bruciare, boia, dipingere, boia, dipingere, hede, Obiettivo, hede, obiettivo, kilise, chiesa, kilise, chiesa, hatırlamak, ricorda, hatırlamak, ricorda, Selamlamak, salutare, salutare, parlak, luminosa, parlak, luminosa, parlak, luminosa, parlak, luminosa, Karanlık, buio, karanlık, buio, karanlık, buio. Unutmak Dimenticare Unutmak Dimenticare Unutmak Dimenticare Unutmak Dimenticare Dimenticare Crelce Regina Regina Crelce Regina Crelce Regina Crelce Regina Lidar Lidar Capo Diktorsken Rettangolo Diktorsken Rettangolo Diktorsken Rettangolo Diktorsken Rettangolo Mazar Tomba Mazar Tomba Mezar Tomba Bezar Tomba Türkiye Takkino Türkiye Takkino Türkiye Takkino Türkiye Takkino perdere un altro un altro un altro un altro mussare mais mussare mais mussare mais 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 parlak luminosa parlak luminosa karanlık buio karanlık buio unutmak dimenticare unutmak dimenticare krelce regina krelce regina lidar capo lidar capo mezar tomba türkiye tacchino türkiye tacchino bir diarı un altro bir diarı un altro mısır mais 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 not promemoria not promemoria not promemoria not promemoria bo miele bo miele bo miele bo miele bloc bloccare bloc bloccare bloc bloc bloccare yatırmak pozare yatırmak pozare yatırmak pozare yatırmak pozare Costruire. Lato. Lato. Marrone. Acık. Gece natte un famoso un famoso not promemoria boc miele bloc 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 Yeah Posare Yeah Posare inşa etmek costruire inşa etmek costruire yan lato yan lato kahverengi marrone kahverengi marrone açık chiaro açık chiaro gece notte gece notte ünlü famoso ünlü famoso ayrıldı sinistra ayrıldı sinistra ayrıldı sinistra ayrıldı sinistra dritto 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 office office ufficio office ufficio office ufficio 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 posta Posta. Inviare. Posta. Inviare. Sırasında? Durante. Sırasında? Durante. Uzakta. Lontano. Uzakta. Lontano. Uzak. Lontano. Uzak. Lontano. Yakında. Nelle vicinanze. Yakında. Nelle vicinanze. Yakında. Nelle vicinanze. Giro turistico. Giro turistico. Banca. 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 Herald. Sinistra. Herald. Sinistra. Dius. Dritto. Dius. Dritto. Uficio. Oficio. Uf anyway. Posta. Inviare. Ufis. Ufis. Uficio. Ufis. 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 Oficio. Lontano Uzac Lontano Uzac Lontano Yakında Nelle vicinanze Yakında Nelle vicinanze Gezi Giro turistico Gezi Giro turistico Banka Banca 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 Juvalnak Il Giro Juvalnak Il Giro Juvalnak Il Giro Juvalnak Il Giro Enarmic Suggerire Enarmic Suggerire Enarmic Suggerire Enarmic Suggerire Surè Mentre Surè Mentre Surè Mentre Surè Mentre Gondarmic Inviare Gondarmic Inviare Gondarmic Inviare Gondarmic inviare impressionare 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 cartolina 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 demiryol ferrovia demiryol ferrovia demiryol ferrovia demiryol ferrovia göstermek mostrare göstermek mostrare göstermek mostrare göstermek mostrare o davanti o davanti o davanti o davanti sentire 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 il giro il giro il giro il giro enviare enviare göndermek enviare etkilemek impressionare etkilemek impressionare ti kartl m con Ferrovia Demiryol Ferrovia Göstermek Mostrare Göstermek Mostrare O Davanti O Davanti Cissetemek Sentire Cissetemek Sentire Zatan Già Zatan Già Zatan Già Zatan Già Pass Passaggio Pass Passaggio Pass Passaggio Pass Passaggio Sna Esame Sna Esame Sna Esame Sna Esame Zor Difficile Zor Difficile Zor Zor Difficile Fokir Fokir Povero Fokir Povero Fokir Povero Fokir Povero Presto Presto Kaplan Tigre Kaplan Tigre Kaplan Tigre Kaplan Tigre Rota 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 Itinerario Rota Itinerario Rota Itinerario Rota Perchè Asia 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 Zatan Già Zatan Già Pass Passaggio Pass Passaggio Sna Esame Sna Esame Zor Difficile Zor Difficile Fokir Povero Fokir Povero Erken Presto Erken Presto Kaplan Tigre Kaplan Tigre Rota Itinerario Itinerario Rota Itinerario Çünkü Perchè Çünkü Perchè Asia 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 Keşfitmek Scoprire Secwep К psych Kaip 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 Cuore. Cuore. Oda. Isola. Oda. Isola. Oda. Isola. Oda. Isola. Indiano. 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 Tarihi. Storico. Tarihi. Storico. Tarihi. Storico. Tarihi. Storico. Genere. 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 Ödüncvermek. Prestare. Ödüncvermek. Prestare. Ödüncvermek. Prestare. Ödüncvermek. Prestare. Ulaşmak, raggiungere, ulaşmak, raggiungere, ulaşmak, raggiungere. Ulaşmak, elettronico, Ulaşmak, collegare, Ulaşmak, collegare, Ulaşmak, collegare, Ulaşmak, scoprire, Ulaşmak, scoprire, Ulaşmak, colp, cuore. Colp, cuore, Ada, Isola, Ada, Isola, Hindi, Indiano, Hindi, Indiano, Tarihi, Storico, Tarihi, Storico, Genere, Ulaşmak, raggiungere, Ulaşmak, raggiungere, Ulaşmak, raggiungere, Ulaşmak, elettronico, Ulaşmak, collegare, Ulaşmak, collegare, Ulaşmak, attraverso, Ulaşmak, Attraverso, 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 attività commerciale, attività commerciale, Attività commerciale, Piscirmek, cucinare, Piscirmek, cucinare, Piscirmek, cucinare, Piscirmek, cucinare, Piscinare, içki, Bere, Bere, Icki, Bere, Icki, Bere, Ödame, Pagare, Pagare, Ödame, Pagare, Ödame, Pagare, Deiciklik, Modificare, Deiciklik, Modificare, Modificare, Deiciklik, Modificare, Köpek, Kane, Köpek, Kane, Köpek, Kane, Kane, Başarısız, Fallire, Başarısız, Fallire, Başarısız, Fallire, Başarısız, Fallire, Vierek, Bisogno, Vierek, Bisogno, Vierek, Bisogno, Vierek, Bisogno, Sipariş, Ordine, Sipariş, Ordine, Sipariş, Ordine, Sipariş, Ordine, Voisitasila, Attraverso, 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 Attività commerciale, Is, Attività commerciale, Pişirmek, Cucinare, Pişirmek, Cucinare, İçki, Bere, İçki, Bere, Ödeme, Pagare, Ödeme, Pagare, Değişiklik, Modificare, Değişiklik, Modificare, Köpek, Cane, Köpek, Cane, Başarısız, Fallire, Başarısız, Fallire, Gerek, Bisogno, Gerek, Bisogno, Sipariş, Ordine, Sipariş, Ordine, Dükkan, Negozio, Dükkan, Negozio, Dükkan, Negozio, Uzay, Spazio, Uzay, Spazio, Uzay, Spazio, Uzay, Spazio, Kuvetli, Forte, Kuvetli, Forte, Kuvetli, Forte, Sarı, Giallo, Sarı, Yavaş, Lento, Yavaş, Lento, Yavaş, Lento, Ucak, Aereo, Ucak, Aereo, Ucak, Aereo, Ucak, Yabanji, Straniero, Yabanji, Straniero, Yabanji, Straniero, Zambak, Ghilio, Zambak, Giyo, Zambak, Zambak, Giyo, Giyo, Market, Mercat, Merkato, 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 ZENGIN DÜKKAN NEGOZIO USAI SPAZIO KUVETLI FORTE SARI CALLO SARI CALLO YAVAŞ LENTO Yavaş LENTO UCHAK AEREO UCHAK AEREO YABANJI STRANIERO YABANJI STRANIERO ZAMBAK GIGLIO ZAMBAK GIGLIO MARKET MERCATO MARKET MERCATO ZENGIN RIKKO ZENGIN RIKKO SATMAK VENDERE SATMAK VENDERE SATMAK VENDERE SATMAK VENDERE RIKKO A CLE INTELLIGENTE RIKKO Ritorno. Dönüş. Ritorno. Dönüş. Ritorno. Sahib. Protecario. Sahib. Protecario. Sahib. Protecario. Sahib. Protecario. A. Caccia. Caccia. A. Caccia. A. Caccia. Yakalamak. Capturare. Yakalamak. Capturare. Yakalamak. Capturare. Yakalamak. Capturare. Kulak. orecchio pan Ders çalışma studia Ders çalışma studia Hayatta kalma Hayatta kalma hayatta kalma satmak vendere akıl intelligente akıl intelligente dönüş ritorno dönüş ritorno sahib proprietario sahib proprietario av caccia yakalamak catturare yakalamak catturare kulak orecchio kulak orecchio pan pan punto pan punto Ders çalışma studia Ders çalışma studia hayatta kalma supravivence hayatta kalma supravivence kulak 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 perdere casa sicuro casa sicuro casa sicuro casa sicuro pahal costoso pahal costoso pahal costoso pahalı costoso yarım meta yarım meta yarım meta yarım meta iletişim kurmak komunikare iletişim kurmak comunicare iletişim kurmak komunikare iletişim kurmak komunikare hareket mossa hareket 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 konda zayıf debole zayıf debole zayıf debole zayıf debole insieme insieme kaybetmek perdere kaybetmek perdere casa kasa India everybody z digits ofeng seylo hareket, mossa, hareket, mossa, soru, domanda, soru, domanda, zaiuf, debole, zaiuf, debole, ucuz, a buon mercato, ucuz, a buon mercato, ucuz, a buon mercato, qiit etmek, salvare, qiit etmek, salvare, qiit etmek, salvare, qiit etmek, salvare, soru, freddo, soru, freddo, soru, freddo, gesegan, pianeta, gesegan, pianeta, gesegan, pianeta, gesegan, pianeta, bugege, stasera, bugege, stasera, bugege, stasera, gocusu, celo cielo gocusu, celo gocusu, cielo gocusu, cielo I soldi? Görünmek Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Hizmet Servizio Hizmet Servizio Hizmet Servizio Hizmet Servizio Tocuk Ragazzo Tocuk Ragazzo Tocuk Ragazzo Tocuk Ragazzo Oggius A buon mercato Oggius A buon mercato A buon mercato Kajitetmek Salvare Kajitetmek Salvare Sol Freddo So Freddo Gezegen Pianeta Gezegen Pianeta Bu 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 Geze Stasera Bu Geze Stasera Gökyüzü Cielo Gökyüzü Cielo Para I soldi Para I soldi Görünmek Sembrare Görünmek Sembrare Hizmet Servizio Hizmet Servizio Tocuk Ragazzo Tocuk Ragazzo Tuz Giro Tuz Giro Tuz Giro Tuz Giro Önce Önce Fa Önce Fa Önce Önce Fa Bacak Gamba Bacak Gamba Bacak Gamba Bacak Gamba Koymak Mettere Koymak Mettere Koymak Mettere Koymak Mettere Sadece Apenna Sadece Apenna Sadece Apenna Sadece Apenna It Spingere It Spingere It Spingere It Spingere Telescope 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 Telescopio Asha Giù Oyunjak Giocattolo Oyuncak Giocattolo Oyuncak Giocattolo Oyuncak Giocattolo Toprak Terra Toprak Terra Toprak Terra Toprak Terra Tur Giro Tur Giro Önce Fa Önce Fa Bacak Gamba Bacak Gamba Koymak Mettere Koymak Mettere Sadece Appena Sadece Appena It Spingere It Spingere Telescop Telescopio Telescop Telescopio Aşao Giù Oyunjak Giocattolo Oyunjak Giocattolo Toprak Terra Toprak Terra Halka Squillare Halka Squillare Halka Squillare Halka Squillare Mabi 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 Blu Mabi Galleggiante Dissonda Al di fuori Dissonda Al di fuori Dissonda Al di fuori Dissonda Al di fuori Uzai meki Space Shuttle Uzai meki Space Shuttle Uzai meki Space Shuttle Uzai meki Space Shuttle Garib Strano Garib Strano Garib Strano Garib Strano Jumušak Morbido Jumušak Morbido Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Bolut Nube Bolut Nube Bolut Nube Bolut Nube Zaraž Zaraž Dano Zaraž Dano Zaraž Dano Zaraž Dano Web Web Sito web Halka Squillare Halka Squillare Mabi Blu Blu Mabi Blu Samandra Galleggiante Samandra Galleggiante Dicinda Al Al Dicinda Al Dicinda Al Dicinda Al Space Shuttle Space Shuttle Garib Strano Strano Garib Strano Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Morbido Bolut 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 Nube Bolut Bolut Nube Zaraž Dano Zaraž Dano Web Stese Sito web Web Stese Sito web Yuzde Percento Yuzde Percento Yuzde Percento Yuzde Percento Yuzde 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 bianca saltare saltare proprio terra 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 speciale aquilone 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 ajruja hanke hanke başka altro altro başka altro 100% 100% luce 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 museo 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 daire cerchio daire cerchio daire cerchio caricatur cartone animato caricatur cartone animato seclamac seclamac nascondere seclamac nascondere seclamac nascondere caia rocce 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 macas forbici macas forbici macas forbici macas forbici aramac cercare aramac cercare aramac cercare aramac cercare dilenmek elemosinare dilenmek elemosinare dilenmek elemosinare elemosinare significare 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 passaporto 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 museo museo daire cerchio caricatur cartone animato caricatur cartone animato seclamac nascondere seclamac nascondere caia roccia caia roccia macas forbici macas forbici aramac cercare aramac cercare dilenme elemosinare dilenme elemosinare annamana gelme significare annamana gelme significare passaporto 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 solitario solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Tip Medicina Tip Medicina Tip Medicina Tip Medicina Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Gvd Kekola Gvd Kekola Gvd Kekola Gvd Kekola Shish Poesia Shish Poesiyah Shish Poesiyah Shish Poesiyah Comic Divertente Comic Divertente Comic Divertente Comic Divertente Famul Preferito Famul Preferito Famul Preferito Famul Preferito Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Tezahirat Rallegrare Tezahirat Rallegrare Tezahirat Rallegrare Tezahirat Rallegrare Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Evento Yalnız Solitario Yalnız Solitario Tip Medicina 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 Yazutatas Tavola Yazutatas Tavola Javut Kekola Javut Kekola Poesia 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 Comic Divertente Comic Divertente Favol Preferito Favol Preferito Karakter Personaggio Karakter Personaggio Tezahirat Rallegrare Tezahirat Rallegrare Etkinlik Evento Etkinlik Evento Sallamak Squatere Sallamak Squatere Sallamak Squatere Sallamak Squatere Kadın eş Muglie Kadın eş Muglie Kadın eş Muglie Kadın eş moglie boinja lungo boinja lungo boinja lungo lungo önemli importante önemli importante önemli importante önemli importante olmadan senza olmadan senza olmadan senza olmadan senza itaat etmek obbedire itaat etmek obbedire itaat etmek obbedire itaat etmek obbedire rapport rapporto rapporto Emniyet Sicurezza Emniyet Sicurezza Emniyet Sicurezza Elektrik Elattrico Elektrik Elattrico Elektrik Elattrico Elektrik Elattrico Köche angolo sallamak sallamak moglie boyunca önemli importante olmadan senza itaat etmek obbedire raporto emniyet sicurezza emniyet sicurezza electric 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 angolo angolo dava estucce dava estucce uiculu assonnato uiculu assonnato uiculu assonnato uiculu assonnato io strada io strada io strada io strada traffic trafic traffico trafic traffico trafic traffico traffico araci veicolo os pochi os pochi os pochi dushirmec far cadere dushirmec far cadere dushirmec far cadere dushirmec far cadere duma fumo duma fumo duma fumo duma fumo dushirmec far cadere l'agricistà araci veicolo araci veicolo as pochi os pochi dushirmec far cadere dushirmec far cadere duma fumo duma fumo zut cunt conservare cunt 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 Totale. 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 Pieno. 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 ad albero affisch manifesto affisch manifesto affisch manifesto affisch manifesto importa duimac sentire duimac sentire duimac sentire duimac sentire Sentire Consigliare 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 Assente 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 Zut Conservare Zut Conservare Bütün Totale Bütün Totale Tam Pieno Tam Pieno Distruttore Dentista Distruttore Dentista Albero Albero Afis Manifesto Afis Manifesto Madde Importa Madde Importa Sentire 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 Consigliare Consigliare Consigliare